ecco mio gesù vieni nelle mie braccia voglio piangere tanto da formarti un bagno per lavarti pulirti ed aggiustarti con le mie mani i capelli tutti scarmigliati amor mio voglio chiuderti nel mio cuore per riscaldarti col calore dei miei affetti voglio profumarti coi miei desideri insistenti voglio riparare tutte queste offese e mettere la mia vita insieme alla tua per salvare tutte le anime ed il mio cuore voglio offrirtelo come luogo di riposo per poterti rinfrancare in qualche modo delle pene sofferte fin qui e poi riprenderemo insieme la via della tua passione grazie a tutti